Plin plin tortellini, plin plin tortellini, plin plin tortellini Con sei uova di gallina in un chilo di farina, carne grana, prosciuttini, ecco i veri tortellini Sono buoni, sono tanti, tortellini che ora va sì Plin plin tortellini, plin plin tortellini, plin plin tortellini Con sei uova di gallina in un chilo di farina, carne grana, prosciuttini, ecco i veri tortellini Tortellini sono buoni, sono tanti, tortellini che ora va sì.